Regista Yolanda Carruba. Ciao Yolanda. Buonasera, devo ringraziare Serena per avermi invitata a riflettere appunto su questa silloge che devo dire racchiude un po' un mondo anche segreto e solitario. Per non smarrirmi, ridico insomma un po' la nota che è stata scaturita appunto dopo la lettura del libro. Itinerari intimi nella poesia di Serena Moffia. È immediato l'impatto emozionale elargito generosamente all'interno della pregevole silloge Roma mi somiglia di Pasquali Editori di Serena Maffia. È un itinerario intimo, complesso, organico, voluttuoso e attuale, costruito con efficaci parole che compongono e completano uno stile elegante, profondamente riflessivo nella sua compostezza linguistica. Appare nitido il valore poetico che si presenzia confidente e audace, completandosi nell'esperienza sensoriale attraverso quel rimando conto proprio della poetessa a metafore acute e mai ridondanti, colme di un'efficacia visiva e visionaria. Sapienti si dispongono diversi orizzonti sul piano cartesiano, prono al potere immaginifico delle parole raffinate, la cui totale composizione trasporta il lettore in un'opera pittorica dei rimandi metafisici. Capitale sparita, gente impazzita, borgo che tutto nutro e che fa leone o drago, Roma, alla sera profuma di Roma. Qui vi è racchiusa una struttura potente, alchemica, che sconvolge l'ordine naturale delle cose, quasi a voler far predominare i sensi sulla ragione. Una passione femminea, ardente, conturbante, che sa nutrire e nutrirsi di attese e rinvii, forse soffrendo l'assenza. E se fossi l'acqua che inghiotte la pietra e intorno acqua che tutto inghiotte senza ingoiare, persuasivo è il viaggio intrapreso oltre l'altro, tra gli altri, nell'arte, tra gli altari e i rituali degli intimi momenti che mutano la notte in giorno, cambiando il volto di lei che vede Roma serena come il suo nome semplice, che aspetta di accompagnarsi all'andare e il venire del tempo. Ed è in questa attesa che la poesia di Serena Maffia si completa, percorrendo, attraversando e solcando l'andamento metrico dei classici fino ad approdare, superando le controversie del mondo fisico quotidiano, alla poesia erotica. Viaggio dunque dei sensi, desiderosi d'estasi e di assaggiare il volto segreto delle emozioni, delle reminiscenze immaginate e tangibili, tratte dalle suggestioni di lei che poeticamente va nel suo sé di bambina fino a raggiungere il suo oggi di donna. Firenze Limea i capelli bagnati, occhi allungati e gelato in mano, tornata ragazzina, colta, vigorosa, amante della passione fatta di carne e penna, passa ed oltrepassa se stessa, raggiungendo l'origine materica del dato oggettivo che si immerge nel subinconscio poetante di Serena, fatto di un insieme di elementi accattivanti, provocatori e vertiginosamente eroici, e giù per il viottolo segreto intorno al Teatro Marcello, su per il ghetto liberato anche dai turisti in un sogno desiderato. Forte l'esperienza materna, spesso presente, altre volte più latente, quasi fosse una protezione cosciente, ricercata e ritrovata all'improvviso, mentre passeggia o mangia un gelato e la vede tra le bellezze del suo andare, nei gesti di una vita prosperosa. Napoli, che bella donna, tiene per mano i bambini e lattanti appesi ai seni come l'albero della cuccagna. È sorprendente come si lascia anche cullare da una malinconia abbandonica proveniente da un mondo fenomenico solipsistico, a volte illusorio, che discende nelle viscere del mare interiore dove lei si troverà armata di penna a lottare contro il kraken dei ricordi, che scorgo nel bordo concavo della tazza adombrata, prigioniera del giorno e di una scodella di latte. Passeggia riflessiva nei vicoli di un dove totale, prevalentemente composto dalle tappe di una vita intera. Qui si tinge di mestizia il tracciato, valicato con cautela e ponderando fino all'atto finale. Assisi ti spoglia dal nero e ti veste d'aria, ti spinge per strada su fino al sepolcro. Provocatoria, indaga se stessa senza trascurare nulla e si fa portatrice di sfide giocose, conducendo anche il lettore verso l'analisi del suo esistere, condividendolo senza censure. Guardami, ora che ti mangio vivo, guardami, è solo un gioco che mi diverte, rido, non farti sentire in balia del mio umore, nel farti
farti sentire in balia del mio umore drammatico. Mentre l'andamento poetico delinea musicale il pensiero e il suo pensare, si raggiunge una meta onirica. Palermo è l'impronta del mondo, sulla strada calda, serenità d'edera riflessa, calice d'ambrosia. Qui avviene un circumnavigare avventuroso che riporterà Serena Maffia a somigliare all'amore per Roma. Roma mi somiglia, è una ragazza stanca, seduta sulla sponda del Tevere, a sgambettare al tempo. Grazie. Grazie Yolanda. Adesso abbiamo il prossimo lettore, che si chiama Flavio De Donno. Vieni Flavio. Che ci leggi, Flavio? Davide. C'è Davide sul ponte a fumare con l'angelo, tra sigari e whisky tremano loro le ali, entrambi a ricamare sorrisi trine, come trine, dal parapetto all'acqua, e la notte passa e si tinge di loro. C'è Davide col gatto randagio sulla sponda del fiume, tra le unghie e la luna, sull'acqua Castel Sant'Angelo che scompare nel bicchiere, il cappello che preme e lo esorta ad andare, è già ora di fare la smania del caso, del vuoto da riempire di incontri diversi. Davide il vento che d'estate accarezza ed inverno fa male, oltrepassa i profili riflessi, a passo svelto, fuma ancora, parla ai topi, lascia me, Roma la notte a dispetto del canto, il ponte lo segue, il Tevere osserva fumato.